Ciao ragazzi, mi sono mancato? Ragazzi, scusatemi se ieri non ho pubblicato Atalanta-Napoli Ve lo spiego perché Perché ieri è venuta mia sorella E mio cognato E... Mia dei miei due nipotine Stava troppo casino e quindi ho deciso di non farlo Però ragazzi, lo faccio ora Perché ragazzi Lo dico, è stata una vittoria fondamentale Una vittoria importantissima Grande Mertens Bellissimo gol sul Bellissimo assist di Jose Maria Callecon Ci ha portato dei tre punti E adesso vedete una cosa ai UND Ah, ora hai qua l'ultima Ti qua l'ultima Tu non hai giudato a Napoli No, è qua l'ultima, ti hai giudato a Napoli E che fa? Tu volevi vincere la Champions Tu volevi vincere il campionato È uguale E chi ci sta la prima posta? Chi? E vi dico pure Stasera non vincete Lo dico io Stasera fate 0 a 0 Se è tutto Fate 0 a 0 Da un buon Napoletano Ragazzi Questi rubantini E quando abbiamo perso contro L'Atalanta dicevano Baila come il papu Ah, sì? Allora noi Dico una cosa Che a tutti i rubantini Mangiate vos asic Mangiate vos asic Rubantini di merda E adesso ascoltate questa canzone Baila come il papu Sarà Sarà Dedicato a tutti questi rubantini di merda Vai Primo posto E salutatela Ragazzi Siamo pronti Per il grande Baila Come il papu Siamo pronti Siamo pronti Baila come il papu Tutto la banda Tutto il stadio E tutto il mondo Baila come il papu Tutto la banda Tutto il stadio E tutto il mondo Baila come il papu Baila come il papu Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.